10 delle frasi più belle di Franco Battiato Il mio maestro mi insegnò com'è difficile trovare l'alba dentro l'imbrunire Certe notti per dormire mi metto a leggere, invece avrei bisogno di momenti di silenzio Non voglio sentirmi intelligente guardando dei cretini, voglio sentirmi cretino guardando persone intelligenti Supererò le correnti gravitazionali lo spazio e la luce per non farti invecchiare E poi cultura è una parola difficile da interpretare Siamo uno di quei paesi che ha pensato solo a rubare Dal balcone ammiravo il vuoto che ogni tanto un passante riempiva Perché sei un essere speciale, ed io, avrò cura di te La falce non fa più pensare al grano, il grano invece fa pensare ai soldi La stagione dell'amore viene e va All'improvviso senza accorgerti, la vivrai, ti sorprenderà Se vuoi sapere come sarai domani osserva i tuoi pensieri di oggi